E' meglio stare nascosta. E' meglio stare nascosta. E' meglio stare nascosta. E' meglio stare nascosta. Smettila di scappare! E' meglio stare nascosta. Ho visto l'assere! Sì, non è più complicato, va bene? Non puoi dire! Non puoi dire! Non puoi dire! Ma la cava, tutti sono qui capito! Noi per amici! Non è più difficile! Non puoi dire! Non puoi dire! Non puoi dire! Non puoi dire! Sì, sì. Obiettivo avvistato! Obiettivo avvistato! Vitto avvistato! Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. che vuoi dire? a tutti. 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 i soldi. a tutti. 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 a tutti.